Un brindisi per celebrare un'oddia all'Europa che restituisce orgoglio alla Union Jack. La Gran Bretagna che festeggia la Brexit e canzona Bruxelles con una off-idass in al mercato unico si è data ieri appuntamento a pochi passi da Westminster per rispondere all'appello del nostalgico deputato conservatore Andrew Rosindale. Margaret Thatcher aveva ragione. Ci aveva messo in guardia dai rischi di questa unione politica. Per rimpiangere la stella britannica caduta dalla costellazione Hue, non lontano canti e maschere hanno animato la protesta di chi sostiene di incarnare l'altro 48%. Quello che all'Europa dice sì e che interessa a me vede uno spauracchio.